Stai recuperando adesso Comunque fa i 23 anni Vai caver, vai Stai superando adesso, stai guardando Mamma Ma che la fa mia superando? Perché va andato adesso? Stai guardando Di quando va andato? No, non mi ricordo più Eh, non so, adesso E qual è l'altro? Poi, cavolo, ho paura Non so, non so Non lo so Seve il fatto Ma a tutti L'altro Non so No, non so Nostra